Non so! Sarei! Cazzo si che è! No! Allora! Amore a prima insta Ora siamo in un rugarde Io vedo tutta roba Alle tre mano Le gambe Da cosa dirò? Ehi! Ma non è importante Le mani sul petto Scoprirà chi sono Solo dopo avermi perso Siamo in un rugarde Io vedo tutta roba Alle tre mano Le gambe Socchio da giro Ehi! Ma non è importante Stop! Sarei! Abbiamo lo sanzi Weee! Weee! Ma perché sei di? What's your name? Bro! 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 Io invece so dire Thank you so much! Wow! Sarei! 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 Ma se c'è uno squalo Ma che squalo Gli squalo mi sono andata mi sono andata proprio Perché siamo dopo a messo E noi schiattiamo con la nostra bellissima pazzina E cazzo! Perché gli squalo sono brutti Ci facciamo bene Alla fine sei so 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 si è resi trappo so viazzo si andiamo so riaspetti ogni altra cosa ma tu lo sai parlare è logico americano e che ci vuole oh ma poi c'è pure quella che fa i cocktail io voglio il cocktail all'arancione con il limone sopra lo mollino tutto bello E' il cappuccino da nanna, tutto da un po' bello E' il cappuccino Su, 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 su Sare, schiacciosi Sare Ma che lancia la nonna, non fa Ma cosa non fa la nonna, non li mettiamo appostati qua che ci mettiamo Su, su, su Sare, schiacciosi Inghiera No, no, no Amore, apriva insta C'è ma ti rendi conto? Cosa? Dobbiamo andare una giornata a mare e si sono rubati La macchina di Babbo Il taxi l'abbiamo chiamato E ha detto che non si sentiva bene In piena estate E stava in ospedale Tre chilometri Tre chilometri per farci Due, tre tuffi Eh ma chiamiamo un pullman, aspettiamolo Ma che pullman Hanno fatto lo show però Che dici? Sare Sare Io ce la facciamo Ti prego Mi prendo un po' d'acqua Eeeh Aaaaaaah Dove è finita C'è Mancava solo questo C'è Si sono rubati la macchina di Babbo Il taxi non va bene Il pull Il pull Il pull È mia Dammi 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 l'acqua Amma È poco Per me vuoi Il tapo Almeno Il tapo Il tapo Eeeh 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 Io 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 Cabri Io Io V viele Che Venena Io chief Sì. Ma io non vedo niente. Non c'è niente, non c'è nessuno. Vabbè, compagniamo un altro po'. So, so, sorelle, vedi quello che vedo io. Sorelle, in maniera non vedo niente. Guardala, là. Non vedo niente. Là. Per nessuno. Ma là. Vai, siamo quasi arrivati. Sorelle, ma vedi quello che mi è scritto là. Lo vedi anche tu. Lido chiuso perché è stato sequestrato. So, so, sorelle. Scusi, non mai che state di me. So, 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 storelle strata nella partita. So, voi importuno? So,vate i miei Diosillonni? So, quindi, sper 마ciamata in me. So, nellehitori nella partita che puoi mettere iピussati giovani atau lavoiranze rozeturna. So. So,estrolle, è feletto.